La mattina del 5 di agosto Si muovevano le truppe italiane Per Gorizia le terre lontane E dolente ognun si partì Non ne parliamo di questa guerra Che sarà lunga un'eternità Per conquistare un palmo di terra Quanti fratelli sono morti di già Cuoco e mitragliatrici Si sente il cannone che spara Per conquistare la trincea Savoia si va Per conquistare la trincea Per conquistare la trincea Per conquistare la trincea Per conquistare la trincea A presto. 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 A presto.